sai che metto i gettoni quando tu guardi guardi l'arco guarda l'arco guarda qui guarda l'arco bravissima che guardi molto bene adesso metto il primo gettoni va brava 2 guarda l'arco guarda l'arco bravissima vai 5 guarda 6 bravissima vi stanno andando veloci i gettoni teniamo bene l'arco 7 guarda l'arco 8 molto bene vai 9 guarda l'arco 10 guarda l'arco bravissima guarda mancano ancora 5 di questi guarda vai 11 12 facciamo un suono bello bravissima era un po' schiacciata non schiacciare il suono 13 questo è bello 14 bravo mi hai guardato vai 15 perfetto 16 bravissima ancora solo due gettoni vai 17 bravissima hai fatto un bel suono ma mi hai guardato l'arco guarda l'arco 18 perfetto perfetto gli ultimi due 19 guarda l'arco guarda l'arco brava però guarda l'arco 20 bravi guardi super brava super brava mi hai fatti tantissimi bravi bravi vieni